Ci troviamo al B&B San Marco, uno dei B&B più belli ad Agrigento, Grazie. non fosse solo per la splendida veduta sulla Valle dei Templi. Ecco, vorremmo fare un consuntivo sul dopo Covid, sta riprendendo l'attività? Ecco, lo chiediamo all'avvocato Enzo Campo, responsabile del B&B. Sì, ripiglia lentamente, comincia questo mese di giugno, dopo la riapertura abbiamo avuto pochissime presenze e ne avremo ancora poche, almeno fino ai primi 10 giorni di luglio. Poi tra le prenotazioni che avevamo già dal 2019 e le nuove sono aggiunte, dovrebbe riprendere, ma lo sapremo solo a cose fatte, intanto riapriamo. Ecco, le prenotazioni arrivano? Cominciano ad arrivare, quelle nuove cominciano ad arrivare, abbiamo avuto naturalmente un'infinità di cancellazioni, abbiamo specialmente dall'Oceania, dagli Stati Uniti, insomma, Canada, moltissime, quasi tutte le prenotazioni da quelle parti del mondo, ma cominciano adesso dall'Italia, dalla Francia, dall'Olanda in particolare. Ecco, voi osservate chiaramente le norme igieniche, Certamente. sanitificazione? Ecco, Noi, da questo punto di vista noi siamo fortunati, nel senso che la struttura è abbastanza ampia, gode di strutture di ampi spazi all'aperto, per cui è ben possibile mantenere le distanze di sicurezza, naturalmente sanifichiamo le camere ogni giorno prima del riordino della pulizia, ci assicuriamo. Cerchiamo di assicurarci, insomma, che vengano mantenute le distanze tra le persone, tra noi e gli ospiti e tra gli ospiti tra di loro. Ci organizziamo. Ho visto particolari attrattive anche da un punto di vista È la nostra passione. Di animali, ecco, raccontaci un po' le novità del tuo B&B. La novità di quest'anno è l'asinello, è Gerlando che è il nostro asinello e due maiali nani, due mini pig. Poi ci sono sempre i nostri pappagalli, tacchini, porcellini d'India, è un B&B a cavallo con l'agriturismo. Si potrebbe fare di più? Sempre si può fare di più. Cioè, gli aiuti che sono arrivati sono stati sufficienti? Ecco, diciamo, come imprenditore cosa si potrebbe fare sinceramente io ne ho visti far partire il turismo in particolare ad Agrigento? No, ma questo è un problema che dovrebbe essere, come dire, strutturale, al di là, indipendentemente dal Covid. Bisognerebbe studiare, inventarsi sistemi e modi perché effettivamente si valorizzi il turismo agrigentino, che oggi è polarizzato sulla Valle dei Templi con visite brevissime, quindi con soggiorni di una media di 1,5 notti giorni per persona, per turista, per ospite, per cui molto bassi per le potenzialità che avremmo, però non è dovuto al Covid, è un fatto strutturale. Siamo all'interno della Valle dei Templi, quale aiuto potrebbe dare l'ente parco? L'ente parco potrebbe dare aiuto nel sistemare la viabilità interna, favorire come dire, visite che piacciono tanto peraltro alle persone. Oggi vanno molto le visite a piedi all'interno del parco, c'è tutta una viabilità che praticamente è sconosciuta anche agli agrigentini. Anche la stessa strada che tu conosci per venire qui da noi è una strada pressoché sconosciuta agli agrigentini e quindi a maggior ragione ai turisti. Non ci sono indicazioni, non ci sono suggerimenti, questo forse potrebbe fare il parco, ma fa già tanto. Che consigli daresti al nuovo sindaco? Al nuovo sindaco? E non saprei, sul turismo, in relazione al turismo. In relazione al turismo bisogna trovare il modo di collegare la città con la Valle dei Templi, trovare il collegamento, un dialogo con l'ente parco e con, se possibile, la soprintendenza e cercare di unire le due cose, non fare due cose separate. La gente viene qui per vedere i templi e poi scopre che abbiamo tutto il resto, non sto a dirlo a te e agli agrigentini che lo conosciamo, ma hanno già prenotato un viaggio che prevede il giro della Sicilia, normalmente per tappe classiche, cioè Trapani, anche per questo dal mio punto di vista, dal punto di vista turistico, l'aeroporto
servirebbe a poco, perché il turista tipico che viene ad Agrigento è un turista che ha deciso di fare un giro della Sicilia, quindi per lui atterrare a Catania o a Agrigento, a Palermo, a Trapani o a Comiso è la stessa cosa, gira. Quindi poi il problema è che stabilisce sulla carta, sulla base delle informazioni che ha, quanti giorni dedicare ad Agrigento e quanti a Trapani. Quando arriva ad Agrigento 9 volte su 10 scopre che la notte che aveva deciso di passare qui è troppo poco. Bisognerebbe agire lì, quindi come? Non lo so, è un problema serio. Un aiuto anche per il turista a venire e passare qualche giorno in più. Certo, bisognerebbe informarlo che oltre ai templi che conosce e che si sono imposti all'attenzione di tutti, indipendentemente dalla nostra volontà, dalla volontà degli agrigentini, esistono altre cose che sarebbero di prima grandezza se non ci fossero i templi. Cioè, voglio dire, ci sono tante altre città che vivono di queste cose che per noi sono secondarie e che invece hanno appunto una grandissima importanza per gli altri. A partire dal tessuto urbano, cioè voglio dire, se noi valorizzassimo io non so come, perché voglio dire a parole è facile farlo, bisogna vedere poi in concreto se è possibile, se noi valorizzassimo il tessuto urbano della città vecchia, della vecchia Girgenti, che passa dal Rabbato, che va al Monte, che va a Santo Spirito, eccetera, lo valorizzassimo, che è purtroppo in pessime condizioni, probabilmente già questo sarebbe un monumento. Io ricordo quello che disse, che ero presente io, Settimio Biondi, che tutti conosciamo, che è un monumento in sé il quartiere del Rabbato. Cioè, cosa si vede al Rabbato? Niente, si vede il Rabbato, cioè si vede anche Santa Croce, si vede San Filippo che non è, però è un monumento in sé, è di grande interesse in sé. I Sassi. Ok.